www.nz.inz.org www.nz.inz.ca www.nz.inz.org www.nz.inz.org www.m.pusten.org oggi mi sa che c'è code in tangenziale eh? sciopero dei treni cosa? l'uccello in gabbia eh! non ti si rizza senti, facciamo così io mi faccio un bel cruciverbino dopo se mi va, ricomincia innesca la dinamite miccia appunto Lo fa il pistone Stantuffa Eh, magari Sinonimo di ramazzare Scopare No, amore, spazzare Purtroppo è spazzare Questo è difficile La fine di un'idea Eh, ah Dopo, dopo, se mi va Eh, ah Ho detto dopo, ora no No, eh, ah Ho detto dopo, ora non mi va Eh, ah Che cosa? La fine di un'idea E ho riempito due spazi Eh, ah Eh, ah E sono gli unici spazi Che hai riempito questa sera La bella di Masini Stronza Stronza